Buonasera gentili spettatori, stiamo qua al termine della gara con l'MVP Amore Giuseppe. Adoro, una partita bellissima, complimenti. Parlando però prima della gara, cosa vuoi dire al riguardo? Siete partiti in svantaggio, poi l'avete ripresa? Siamo stati bravi a reagire nel primo tempo, ragazzi, sono stati bravi di gol sopra, ma nel secondo siamo entrati con la giusta mentalità, ci continuando a segnare per portarci a casa questa vittoria. Sì, visto che anche però le due parate sono state decisive per caricare la squadra, che hanno aiutato. A livello personale cosa conta per te questa prestazione e a chi la dedichi? Vabbè, a tutti i ragazzi che hanno dato tutto per questa partita, spero di rivedermi in futuro con altre prestazioni del genere. Ma visto, in bocca al lupo per il torneo.